Una vetrina sullo stivale, sul patrimonio artistico da nord a sud. La 13ª edizione del Salone dei Beni Culturali, promosso da Venezia Fiere presso il Venezia Terminal Passeggeri, è un viaggio per capire, conoscere, per avvicinarsi alle diverse produzioni culturali che animano il bel paese. Così negli stand, gli operatori del settore delle diverse regioni hanno portato quanto di meglio si trova nella loro terra. Dépliant, libri, materiali video, raccontano che l'Italia ha in dote una vastissima quantità di opere d'arte, paesaggi, monumenti, città, piazze e borghi, realtà che rappresentano una vastissima cultura. Ma il problema, ha affermato il sindaco di Venezia Massimo Cacciari nell'inaugurare il salone, è che il nostro paese non investe in questo settore, cioè non esiste una economia culturale che si occupi essenzialmente dei beni culturali per sfruttarli, così da creare posti di lavoro. Dello stesso avviso anche il direttore della manifestazione, Maurizio Cecconi. Io credo che in questo momento il problema vero sia comprendere che la cultura può essere uno degli asset del nuovo sviluppo economico, e questa è una cosa ancora non sempre compresa pienamente. La capiscono più facilmente quelli che hanno luoghi, tipo Venezia o altre città, deputati per l'economia turistica. Altre invece operazioni sono un po' più lente. C'è una forte ripresa al sud, questo sì. Il Salone dei Beni e delle Attività Culturali, che si chiude sabato 5 dicembre, ospita anche il 5° salone dedicato al restauro, con particolare focus dedicato alla ricostruzione dei monumenti dell'Aquila, danneggiati dal terremoto. Non mancano convegni e dibattiti che mettono a confronto gli operatori del settore.